Buongiorno ragazze e ragazzi! Oggi siamo ritornati qui con un nuovo video! Allora, questo video si tratta... Allora, dello chifido il Gummy Slime richiestissimo aggiungere i commenti Allora, io ieri ho visto la pubblicità e ho detto no, questo è il mio punto e basta Allora, io l'ho preso azzurro, glitterato, trasparente E io ho la stessa cosa di lei però Lei, viola, trasparente e glitterato, troppo bello Allora, aspetta, no! Allora, l'edicolante ci ha dato anche questo foglietto Poi esce tutto in plasticato e si vede che colore è tipo azzurro Lo si vede così Quindi abbiamo Questo è E dice, aspetta, che è consigliato ai 8 anni in su Però Giulia non è così scema da sapere che non se lo deve mettere in buca Cioè, capito? E dice, nuovissimi con i glitter Perché c'erano anche dei vecchi Allora, apriamo Aspetta, tutte queste carte No Perché non ti apri Ecco Cos'è? Questo? Lalla, non lo riesco ad aprire Aspetta, però apro io Ah, che dolore! Mi fa male Ecco qua Oddio! Oddio! Allora, prendiamolo perché è troppo figo Oddio, ma è proprio gelata! No, non questo è troppo bello No, è troppo, ma è super bello Vabbè, a parte che esce tipo questa cosa Il biglietto dentro è già una figata enorme Cioè, mi piace quando esce tipo la roba incastrata dentro Mi piace più il tuo a me No, a me è più il tuo Oddio, ma è grandissimo! Oddio, ragazzi Oddio, ma è grandissimo, dai! Non lo so, non si può fare Oddio, posso toccarlo il tuo? Sì, è uguale No, il mio è più grande, però Non è vero È uguale, è gentile Dai, dammi il mio Dai, dammi il mio Pure il tuo? Allora Vabbè, saranno il tuo due Ragazzi, che vi posso dire di questa favolosità? Cioè, allora Ora ne parliamo Perché questo è Un miglior tuo Ma è bellissimo Questo lo chiamate slime Questo lo chiamate nuovissimo slime Questo è peggio Cioè E forse fa anche il rumorino del fluffy Sì, fa il rumorino del fluffy Guarda Che bello È già Guarda Oh Comunque è troppo bello Cioè, allora Il prezzo è 3,50 euro Uno costa 3,50 euro La bellezza Cioè Cioè, perché poi Dovete comprarlo È glitterato in oro No, io me voglio farlo comprare un altro E dice di collezionarli Ovviamente Se siete collezionisti Compratene altri Se invece Lo volete comprare Per giocarci Uno solo Compratene uno Ma c'è Cioè Cioè, io me ne compri Le 100 Oddio Oddio Tu è fidissimo Ma tu è morbidissimo Dammi il mio Allora Voglio provare a fare una cosa Parti che è rimasto dello slime All'interno Della scatola E non ci deve rimanere Lo sai Chi slime? No Perché Da oggi in poi Quando starei con me Avrei delle regole Ma non è vero Allora Mettiamola Voglio fare Una bella Palla Così E poi La voglio Cacciare E fai il rumore Del fluffy No Questa è troppo bella Sta roba C'è Ma Parliamone No Non lo faccio Volete parlarne? Ciao C'è Parliamone Ciao Vi ho perso La data C'è Ma è favoloso Ok Allora Non posso fare il video Soltanto dire Favoloso E favoloso Quindi Io direi di aprire questo E poi Vi lascerò Perché è inutile Parlare di questo Allora Vi lasceremo tutto Giù i commenti E spero il video Che ci ha facciuto Inietro No vabbè Allora Vabbè Non senti usci Il bigliettino Aspettate È subito Però Questo no Ma c'è Fighissimo Proprio di Bello Ma io Questo volevo Vabbè Ragazzi No Basta Allora Questo è il mio C'è Fluffy Flaffoso Se vi piace Il fluffy slime O comunque Queste cose Questo è l'ideale Spendete di meno Per fare Cioè Spendete di meno No Rispetto a quando Ho capito Rispetto a quando Fate tipo Gli slime Spendete di meno Spendete di meno Spendete di meno 300 Spendete di meno Di meno Spendete che ку però mi insegno un trucchetto allora voi la fate a palla ora l'ho inventato lo fate a palla lo buttate dentro io mi volevo comprare tutta la scatola c'erano tanti colori come oro e argento però io e Giulia non l'abbiamo voluto anche se era noidizione limitata allora comunque stavo dicendo cacciatelo fate un po' fluffoso si a me è un po' più grande no è uguale e così c'è la cosa più bella bene ragazzi questo è il video spero che vi sia piaciuto e noi vi mandiamo un bacione enorme con il nostro slime gummi compratelo perché è sicurissimo ciao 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 Mamma!